Sempre caro mi fu quest'ermo colle e questa siepe che da tanta parte dell'ultimo orizzonte Il guardo esclude, ma sedendo e mirando in terminati spazi di là da quella E sovrumani silenzi e profondissima quiete, io nel pensier mi fingo Ove per poco il cor non si spaura, e come il vento odo stormir tra queste piante Io, quello infinito silenzio, a questa voce vo comparando E mi sonvien l'eterno, e le morte stagioni, e la presente è viva, è il suon di lei Così tra questa immensità s'annega il pensier mio E il naufragarme dolce in questo mare